Perché c'è qualcosa in me di quegli spettri di cui non riesco a liberarmi interamente? Così come una volta ha rinnegato i suoi doveri di moglie, ha rinnegato più tardi quelli di madre. Hai avuto solo un orribile incubo Oswald, null'altro che immaginazione. Il solemo. Dammi il solemo. Il solemo e il solemo. È il solemo. Non. Non. Il solemo. Moviescati. Ma seconda. Vosso. Fonuwano? No. È solo un irrefusore edito. Ma seconda. Vosso.